Avete realizzato un'incisione? Ma forse non si vede così bene. E allora seguite questo tutorial. Mi trovo qui su Cricut Design Space per andare a progettare la mia incisione, quindi la prima cosa che andrò a fare è fare clic qua sul pulsante forme. Chiaramente dovete andare a scegliere la forma che desiderate, cioè la forma che serve da modello per la vostra lastra in plexiglass. Io vado a scegliere un quadrato e vado a sbloccare le proporzioni utilizzando questo lucchetto in modo tale da trasformarlo in rettangolo. Posso fare per esempio una cosa di questo genere. A questo punto vado qua sul menu operazioni e faccio clic alla voce guida. Ora ho trasformato il mio rettangolo in una guida in modo che la mia macchina non lo prenderà in considerazione durante il taglio. Poi vado a far clic qua sul pulsante immagini e vado a scrivere per esempio San Valentino, Valentine, insomma qualcosa del genere. Cerco quindi un'immagine che possa fare al caso mio. Vediamo cosa, ecco per esempio questo qui che è carino, questo gnommino carino, e faccio clic su aggiungi alle tele. Ora ridimensiono, eccolo qua, e vado ad aggiungere del testo. Faccio clic quindi qua sul pulsante testo. Mettiamo per esempio Stefania, oppure Stefi, vabbè, Stefania e Luigi per esempio. Quindi vado a ridimensionare. Allora, normalmente con l'incisione dovremmo andare a mettere dei caratteri appositi per l'incisione. Quindi per l'incisione significa che dovremmo andare a scegliere dei caratteri, faccio anche vedere qua, andando ad attivare il font scrittura. Ovviamente in questo caso andrei a mettere un font qualunque, tipo questo per esempio, che come vi dicevo è un font adatto alla scrittura. Perché questo? Perché io adesso, ovviamente essendo un font adatto alla scrittura, ho messo l'opzione penna, ma se vado a mettere l'opzione incisione vedete che non cambia praticamente niente. Se io adesso annullo qua e vado a mettere un carattere così, che è un carattere standard diciamo, e lo vado a mettere a prescindere dal fatto che questo carattere ha l'opzione scrittura, comunque se vado a mettere l'opzione penna, vedete che cosa accade, che ovviamente tutto mi va a incidere solo il bordo esterno, ma tutto il riempimento scompare. Quindi decidete voi in base al tipo di incisione che volete fare, ma se volete andare a fare un riempimento tipo quello che voglio andare a fare io, ovvero un riempimento, scusate, un'incisione piena con il riempimento, allora io adesso vado a selezionare, vado qua su operazioni e vado a fare incisione. Vedete che cosa accade? Che così, come nel caso della scritta, mi viene solo il bordo esterno. Io annullo di nuovo e vado a selezionare qua, quindi vado a selezionare questo gruppo e poi vado a incollare una cosa che ho copiato in precedenza da un altro progetto. Quindi faccio CTRL più V e vado a incollarlo ed eccolo qua. Questo qui è un riempimento, sembra una cosa unica ma in realtà è formato da tante righette. Lo trovate se vi iscrivete al mio profilo di Cricut Design Space. Questi modelli di riempimento li trovate in maniera del tutto gratuita, quindi li trovate e li utilizzate in maniera del tutto gratuita. Ora vi faccio vedere questa cosa. Se io vado a selezionare, anzi prima ve lo metto qua sopra, quindi se io seleziono questo e poi vado a selezionare lo gnomo, cosa accade? Che se faccio clic qua, o per meglio dire se cerco di fare clic qua sul pulsante dividi, non è attivo. È del tutto normale perché il pulsante per la divisione è attivo solo se voi selezionate due elementi e questo qua di fatto è un gruppo composto comunque da tanti elementi. Quindi cosa dovete fare? Dovete selezionare il gruppo dello gnomo, poi fate combina e poi fondi. In questo modo qua Cricut Design Space vi ha fuso tutto in un unico livello e allora potete fare quello che abbiamo cercato di fare prima. Quindi selezioniamo il riempimento, però posizioniamolo sopra, selezioniamo anche lo gnomo, poi facciamo clic sul pulsante dividi.
Attendiamo un attimo che venga, eccolo qua, la divisione è stata eseguita, ora abbiamo diverse cose a disposizione, questo, ma chiaramente non andremo a utilizzarlo, e poi tutti i vari strati, quindi adesso chiaramente cancelliamo gli altri e teniamone uno. Vedete che se andiamo a ingrandire, qua notiamo che il riempimento è fatto da tante righe, però comunque è un riempimento omogeneo e in ogni caso il risultato finale poi è ottimo. Quindi anche nel caso della scritta possiamo fare la stessa cosa, possiamo eseguire la stessa operazione e possiamo quindi andare a cambiare il font e mettere il font che vogliamo. Per esempio andiamo qua su sistema, io cerco un font che si chiama Beauty, che sicuramente avrete visto 1000 volte, lo vado a selezionare ed ecco che poi vado a ingrandirlo un po'. E di conseguenza a questo punto abbiamo finito il nostro progetto. Allora io posso lasciarlo qui in alto, oppure posso selezionare tutto, quindi faccio seleziona tutto in modo da selezionare anche la guida e poi collegare, oppure ancora posso andare a centrare, quindi se lo centro prima devo fare un gruppo, dopodiché seleziono il gruppo, seleziono la mia guida e faccio allinea centra. A questo punto mi ha allineato il gruppo al centro e posso andare a separare di nuovo e poi faccio clic su seleziona tutto e poi collega. In questo momento io non andrò a fare una centratura vera e propria, ma ricordatevi che poi su una lastra di plexiglass dovete fare la centratura, di cui sono disponibili comunque dei tutorial. Ora, prima di procedere con l'incisione, andiamo a selezionare questi due livelli, andiamo su menu operazioni e mettiamo incisione. Vedete che anche facendo l'incisione sia di questa scritta sia dell'ognomo non è cambiato niente, quindi andiamo a far clic qua sul pulsante crea ed ecco che abbiamo l'anteprima dell'incisione, che è questa. Andiamo a fare clic adesso sul pulsante continua e io vado a selezionare la macchina con cui andrò a fare la mia incisione, che è una Maker 3. Ovviamente potete fare la stessa operazione anche se avete a disposizione una Maker 2, ma non potete fare la stessa operazione se avete Cricut Joy oppure Cricut Explorer. Una volta collegata la macchina andiamo a scegliere i materiali, quindi facciamo clic su sfoglia tutti i materiali e andiamo a selezionare acrilico. Quindi io seleziono acrilico spesso 2 mm e faccio clic sul pulsante fine. A questo punto vedete che mi chiede di inserire la punta per incisione numero 41, posso andare a modificare anche la pressione volendo, faccio partire la macchina e poi andiamo a vedere come colorare il tutto. Eccola, questa è la nostra lastra, probabilmente non riuscite a vedere niente, provo a alzarvela un pochino, vedete che così sicuramente quello che riuscite a vedere è che l'incisione della Maker è assolutamente perfetta e anche il riempimento precisissimo. Però cosa accade? Che se io appunto vado a metterla così comunque su un piano non si vede quasi niente. Non è tanto un problema se andate a realizzare delle lampade a LED, ma ponete il caso che vogliate andare a realizzare per esempio dei portachiavi incisi. Sì, si vedono, ma si vedono per modo di dire. Se andiamo a colorare l'incisione il disegno sarà molto più evidente e anche secondo me molto più carino. Come facciamo per andare a colorare l'incisione? Allora possiamo andare a utilizzare diversi prodotti, ci sono proprio quelli tipici per l'incisione, ma io in questo caso vado a utilizzare dei semplicissimi pennarelli acrilici. Questi sono effetto metallizzato, ma va bene qualsiasi pennarello acrilico, questo è a base d'acqua. Come sempre trovate sia in descrizione che tra i miei preferiti di Amazon i prodotti che utilizzo durante i tutorial e che non sono in vendita sul sito di Necchi, quindi li trovate tra i miei preferiti appunto di Amazon. Andiamo adesso a scegliere un colore per realizzare per prima cosa il cuore. Io scelgo questo colore, voglio farvi vedere anche che questa marca di pennarelli ha due punte diverse, una è questa qua che è relativamente sottile e l'altra questa che è un po' meno sottile, quindi scegliete quale vi piace di più e andate semplicemente a passare il colore. In questo caso abbiamo detto che cominciamo a farlo sul cuore e quindi andiamo a passare il colore sul cuore, non vi preoccupate se uscite leggermente.
Vedete che io sono uscita leggermente dai bordi? Ecco, non vi preoccupate, ora prendete un semplice straccetto tipo questo e andate a fare un'operazione di questo genere, quindi andate a togliere l'eccesso di colore. Ovviamente attenzione a toglierlo soprattutto da qua, quindi dove non deve esserci. Ed ecco il risultato, guardate quanto è carino. Adesso cosa andiamo a fare? Con altri colori andiamo a colorare appunto altre parti del nostro gnomo, quindi scegliamo per esempio un colore sul verde o sull'azzurro per il cappello dello gnomo. L'unica difficoltà ovviamente che potreste riscontrare è quando i colori si sovrappongono, quindi attenzione a non andare per sbaglio con il colore in un'altra area in cui dovete usare un pennarello diverso. Quindi procediamo, andiamo a colorare tutto il resto. Ed eccolo qua, guardate il risultato che abbiamo ottenuto, è carinissimo. Vi faccio vedere anche che l'incisione si vede ancora perfettamente bene, cioè non è come quando andate a colorare con i colori acrilici che è un riempimento di un certo tipo. Qua si vede proprio che ci sono le righe dell'incisione, quindi diventa tutto molto più carino. Poi ho usato questi colori, ma ci sono anche colori più belli con effetti diversi. Potete anche creare delle sfumature di colore volendo, utilizzando due colori insieme. Dovete solo prenderci un po' la mano, ecco, per una tecnica di questo genere. Vi ricordo che si utilizzano questo tipo, cioè potete utilizzare anche uno straccetto normale, però vi consiglio di utilizzare questi. Sono dei panni per occhiali ma che sono monouso, quindi potete, cioè il costo comunque è molto ridotto, quindi potete usarli per qualche volta e poi cambiarlo. E poi vi faccio vedere anche quest'altra lastrina qua, spero si veda. Diciamo che in questo caso è un gnomo che si potete fare senza il riempimento, quindi non si vede molto effettivamente, però qua sopra c'è una scritta, non so se riuscite a vederla, però probabilmente non riuscirete a vedere molto. Invece qua dove abbiamo fatto il riempimento, anche se è sottile, comunque scusate, dove non abbiamo fatto il riempimento, anche se è sottile, comunque si vede ugualmente. Quindi il risultato che ottenete secondo me è molto carino, è facile da fare. E il bello è che appunto non dovete assolutamente essere precisi, perché tanto il colore qui sul plexiglass si toglie da solo, perché non riesce ad aderire, a meno che poi non lo lasciate tante ore, però in linea di massima non riesce assolutamente ad aderire, mentre all'interno dell'incisione aderisce benissimo. Spero che questo tutorial vi sia stato utile. Come sempre vi ricordo che potete trovarne tanti altri sul sito mycricut.it, che potete iscrivervi al gruppo Facebook Cricut e Silhouette Italia.